Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati con l'edizione mattutina dei nostri notiziari con Focus TG. Tantissima cronaca questa mattina. Si è schiantato un camion nel Vicentino sulla Marosticana contro una chiesa, la chiesa di San Giovanni Battista. Avremo tutti i particolari dalla nostra inviata Chiara Gaiani e poi molti altri fatti di cronaca nera, tanti collegamenti come sempre a Focus TG. Vediamo intanto i titoli del Gazzettino. Il papà lo lascia 2 minuti in auto, non vedendolo arrivare torna indietro ma è già agonizzante. Nicolas muore a 29 anni. Vi daremo tutti i dettagli di questa tragedia. Pedemontana Veneta, gli effetti si vedono in Friuli, impennata di traffico e andrà peggio con l'apertura dell'ultimo lotto. E poi la podista falciata dall'auto dello sceriffo Giancarlo Gentilini, è successo ieri, il marito della vittima furioso, gli va tolta la patente. Andremo poi a Cessalto con Cristian Arboit in diretta per sentire direttamente il parroco che ha fatto un'omelia shock. In pochi anni ha detto saremo tutti musulmani. Mestre, un'enclave di degrado e di spaccio, di violenza. Ieri Anna Maria Parisi ha intervistato un barista cinese accoltellato. Andiamo subito in diretta da Ilaria Marchiori perché c'è il sottopassaggio della vergogna con droga, aggressioni e molto degrado. A te Ilaria. Sì, direttore, buongiorno, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo qui sotto il cavalcavia tra Mestre e Marghera, lungo via della Pila, per farvi proprio vedere quanto è stato denunciato da Marghera Oggi 2.0 proprio ieri sulla pagina Facebook. Marghera 2.0, per chi non lo sapesse, lo ricordiamo, è un gruppo di cittadini attivi che denuncia tutto il degrado che ormai da tempo si vede qui a Marghera, ma la cosa che fa specie, come vedete dalle immagini, è che si tratta di materiale lasciato qui palesemente dell'esercito. Vediamo infatti dei sacchi a pelo, delle corde di zaino rotte, dei materassini, molti di questi addirittura all'interno di questi sacchi grossi bianchi. Insomma, tutto è stato lasciato qui. E proprio dopo questa segnalazione da parte di Marghera 2.0 e anche poi da un tantam che si è andato sempre più diffondendo anche attraverso i social, è arrivata qui la polizia locale come vedete ha posizionato questi cartelli con scritto area sottoposta a sequestro penale. Allora parliamo proprio con uno dei cittadini più attivi di Marghera 2.0, Gianluca Agostini, che da subito ha denunciato e segnalato questa situazione. Benvenuto Gianluca. Allora lei come ha scoperto quello che si vedeva qui? Abbiamo fatto il nostro giro e abbiamo scoperto che c'erano inizialmente 10 sacchi. Abbiamo pensato che erano qualcosa non militare ma paramilitare, quelli che fanno finta guerre. E con quello abbiamo fotografato, fatto un piccolo video e abbiamo postato, ma non a dar tanto peso. E subito dopo da me ho mandato un'email al comando polizia locale, al sindaco, che c'era questa qua, che c'era da approfondire. Mi hanno risposto, abbiamo preso in carico. Inizialmente, allora, lei parla di 10 sacchi, ma poi sono aumentati, se non erro. Sì, dopo sono aumentati e dal Facebook ci hanno anche segnalato che sono arrivati dei materassini oltre, in cui siamo andati a verificare, abbiamo verificato che c'erano dei materassini. Dunque è la seconda ondata, qui sarà stata 3 ondate di scaricare il materiale militare. Siccome ieri siamo andati a controllare, e proprio là vicino abbiamo visto proprio sull'etichetta orco carne, esercito italiano,
Dunque da là... Perché ricordiamo che fino a ieri si poteva ancora entrare nella zona prima che venisse sottoposta a sequestro, come abbiamo letto. Tra l'altro vi voglio dire che già questa mattina nel giro di 20 minuti abbiamo visto passare un'auto della polizia locale, poi una pattuglia anche della polizia di Stato proprio per controllare la situazione qui. Tra l'altro Gianluca, non si tratta solo di questo materiale, perché dall'altra parte c'è bivacco e di tutto e di più. Sì, dall'altra parte, anche dove è caduto l'autobus, ci sono i bivacchi di senza tetto che raccolgono tutte le immondizie, raccolgono, forse non lo so perché non sono andato là a verificare anche per la sicurezza. Sì, perché vi assicuriamo che la situazione è abbastanza indecente. Ecco, e avranno preso qualcosa anche da qua. Va bene, i materassini però poverini sono senza tetto, si può anche però quello che è grave è che non si sa perché c'è una roba militare, a uso militare, che è scaricato qua su un luogo molto particolare dove c'è una chiesa ortodossa, che una volta abbiamo visto anche un sposalizio, e c'era quella cosa della guerra. E dopo ci sono dei senza tetto e dei bivacchi anche dove fanno spazio e dove si fanno la droga. Ecco, infatti quello che sarà da capire, e cercheremo appunto di farlo anche nelle prossime ore, come mai questo materiale dell'esercito sia stato lasciato qui sotto il cavalcavia. Io ringrazio Gianluca Agostini, qui da Marghera restituisco la linea allo studio. Grazie molte Ilaria, da questo cavalcavia della vergogna. Avete visto quanto materiale abbandonato, poi ci sono degli sbandati, dei drogati, c'è di tutto. Lì sotto il servizio di Ilaria Marchiori e l'operatore era Sandro Ponchio. Restiamo comunque a Mestre perché ieri, come vi dicevo in apertura, Anna Maria Parisi aveva intervistato il barista cinese accoltellato nel suo locale. Sentiamo lo sviluppo delle indagini. Preso il violento rapinatore seriale in monopattino, autore di una duplice rapina a Mestre, è un italiano tra i 40 e i 45 anni di origine meridionale, già noto alle forze dell'ordine. Sabato scorso sul suo monopattino con uno scippo tramutatosi in rapina, prima ha causato la rottura dello zigomo sinistro di un motorista in via Piave, poi con la violenta aggressione al bar Tivoli all'angolo tra Corso del Popolo e via Mestrina ha seminato il panico nel cuore della città. Lo scioccante racconto di Michele, il barista accoltellato di origine cinese, preso pure a pugni dal malvivente. Lui è entrato in banco, subito tirato fuori il coltello, mi ha attaccato il collo, ha fatto così zitto, dopo ho preso, tirato un po' così, no? Adesso ha rotto anche il braccio? No, un po'. Dopo proprio qua ho tagliato, ho fatto 3-4 punti di pittura. Il barista accoltellato ci mostra il viso gonfio con gli occhi tumefatti dai pugni e le botte prese anche in faccia. Ha anche gli occhiali comunque sotto no, occhiali no. Ha il viso gonfio, gli occhi sì, gonfio. tumefatti. Fa male. Al momento dell'aggressione il marciapiede pedonale era pieno di gente, ora testimone della rapina. È entrata a pomeriggio, fuori c'è pieno di gente. È la seconda rapina ai danni dello stesso locale da parte dello stesso malvivente, racconta sempre Michele. C'è mia mamma, e lui è entrato un'altra volta, però quella volta sono tirato via soldi di casa. 20 giorni di riposo, la prognosi, un tempo che certamente non sarà sufficiente a lenire lo shock e la paura cui da sabato scorso sono prede lui e la moglie, racconta sempre l'aggredito. Abbiamo detto Mestre adesso proprio non è più tranquillo, ho tanta paura adesso. Adesso quando riaprirà l'attività? Non so. Perché adesso io e mia moglie ho tanta paura. Avete tanta paura dei commercianti per la violenza che aumenta a Mestre. Adesso vediamo quali sono le reazioni a questo fatto di sangue. Vediamo.
Una volta hanno rubato, una volta hanno solo distrutto le porte di entrata, cioè una cosa, adesso siamo a pochi passi da qua, siamo qua in via Bissolati e la zona è quella che è, perciò non viviamo bene, credo che nessun cittadino viva bene in queste condizioni. Ricostruisce la spaccata subita un mese fa, la quarta in un anno, il presidente dell'associazione che si occupa degli anziani a 2 passi dalla violenta rapina con coltello di sabato 13 aprile scorso e che si trova nel quartiere Altobello, quartiere da cui con l'associazione Altobello in cammino arriva l'esortazione alla politica a prendere seri provvedimenti contro l'acclamata cronicizzazione criminale presente a Mestre. In una città è questo che bisogna fare, bisogna pensare a poter convivere e comunque mettere in atto tutte le cose che possono reprimere la violenza. Infine timori anche di Cristiano, questo rumeno presentatosi come tale, stabilitosi da ben 10 anni qui a Mestre, con un passato proprio da ladro, come racconta lui stesso. Mi sembra una città un po' difficile, un po' non sei sicuro qua. Sì, anche se sono straniero, ci capita ogni giorno di non avere sicurezza per bambini, per la moglie, perché ci sono, anche io non è che sono una porta di chiesa, sono stato anche io pregiudicato, però mi sono sistemato, ho preso la strada giusta. Allora andiamo subito a Spresiano in diretta nel Trevigiano a Christian Arboit perché sono stati ritrovati dei sassi su un cavalcavia e l'ipotesi dei carabinieri è che ci fosse una baby gang pronti a scagliarli. Sentiamo in diretta Christian Arboit. Sì, direttore, gli indizi raccolti portano proprio alla fotografia che hai scattato tu, una baby gang che stava di fatto lanciando dei sassi in questa zona della superstrada. Siamo tra Spresiano e Villorba, all'altezza di via Ferraressa e via Ferrarezza, tanto per complicare un po' le cose, però siamo tra i due comuni per l'appunto di Spresiano e di Villorba. Ieri sera, poco prima delle 20, dei ragazzini sono stati avvistati a bordo strada da un automobilista poco distante dei sassi a ridosso della strada, sassi che ovviamente non ci dovevano essere. L'automobilista si è insospettito, ha lanciato immediatamente l'allarme, sul posto sono arrivati prima i carabinieri, poi la Polstrada. Indagini in corso hanno portato a identificare un gruppo. Qui con me c'è il sindaco di Spresiano Marco Della Pietra. Buongiorno sindaco. Ecco, questi ragazzini sarebbero stati identificati, utilizziamo il condizionale, parliamo di minori, quindicenni, sedicenni, a ridosso dello stadio che si trova a Visnadello, quindi insomma a poche centinaia di metri in linea d'aria da qui. Sì, qui vicino il campo sportivo, gli impianti sportivi di Visnadello sono qui vicini. Chiaro che bisogna vedere adesso a cosa porteranno le indagini, ma se verrà confermata quella che è l'ipotesi di questo lancio di sassi, insomma, e non si può mica più parlare di bravate o di ragazzate, sono cose serie che possono portare anche a conseguenze gravissime, per cui mi auguro si possano riprendere, non dico punire perché sappiamo tutti che abbiamo le mani legate quando si parla di minori, però sicuramente un qualcosa bisogna fargli fare a questi ragazzi qua, perché non è possibile che facciano queste cose, insomma. Ecco, parliamo di un gruppetto di 4-5 ragazzini, forse già noti anche un po' alle cronache per delle bravate o comunque degli atti al limite. Lo stesso sindaco, l'avete sentito, dice a questo punto non sono più bravate. No, questi sono reati. Noi qualche giorno fa abbiamo avuto un inizio di incendio a confine con Villorba dall'altra parte del paese e anche lì non si può parlare di bravate quando uno appicca un incendio. La bravata è un'altra cosa, la bravata è impennare il motorino, quella è una bravata. Per cui non riesco proprio a capire cosa sia, perché pensavo anch'io fosse la noia, ma qua si tratta veramente di fare dei gesti che non so se li rendino o li rendano migliori, credano di essere, non so, più belli, probabilmente, non lo so, perché non ha proprio senso, ma soprattutto non si rendono conto di cosa avrebbero potuto provocare, perché un sasso lanciato a una macchina in corsa o a una motocicletta ancor più in corsa, piuttosto che un incendio appiccato, ma sia per loro,
perché attenzione, anche per la loro incolumità è pericoloso, ma soprattutto per l'incolumità degli altri credo che sia, cioè, follia pura, follia pura. Ecco, anche perché il sospetto, non tanto il sospetto terribile in questo momento, è che ci sia una correlazione tra l'incendio che abbiamo raccontato in presa diretta sabato sera all'ex filatura al confine con Villorba e appunto questo fatto che si è registrato, lo ripeto, ieri sera tra le 19 e le 20. Ma credo che chiunque collegherebbe le due cose. Da un certo punto di vista mi auguro anche che siano collegati, in modo tale che sia davvero circoscritto a questo gruppetto, anche perché io lo ricordo sempre, la stragrande maggioranza dei miei ragazzi sono meravigliosi, sono persone educate, hanno famiglie che guai, e sono pronti a riprenderli anche per molto meno. Per cui ecco, quasi me lo auguro, ecco, che siano congiunte, ecco, le due cose. Ecco, parliamo di ragazzini qua del posto, che lei sappia, italiani, stranieri di seconda generazione, anche questo sappiamo che insomma ha anche un suo peso. Sì, ha sicuramente un suo peso. Adesso io credo che sia abbastanza mista, ecco, la cosa, però pur avendo il suo peso a me frega poco, potrebbe essere benissimo un autoctono puro. E queste cose qua non si fanno. È chiaro che quando si va a parlare, ecco, magari di seconde generazioni, le problematiche sono sicuramente, ecco, più ampliate, cioè c'è più possibilità. Questo è poco ma sicuro, però non escludo che magari ci sia anche qualcuno così, che dei nostri, ecco, come direbbero gli anziani. Come insomma la cronaca ci ricorda tutti i giorni. Io la ringrazio davvero, sindaco della Pietra. Direttore, ti ricordo che le indagini sono in corso, i carabinieri hanno sentito delle persone, stanno ricostruendo la serata particolarmente concitata di ieri, quindi prima questo fatto, questo ipotetico lancio da questa zona della superstrada e poi appunto la fuga verso il campo sportivo di Visnadello. Per il momento è davvero tutto. Con Nicoletta Rizzetto, ringraziando nuovamente Marco Della Pietra, ti restituisco la linea da Spresiano. Grazie molte Cristian, grazie molte. Andiamo nel Bassanese, c'è stata una rapina, un uomo armato è entrato in una filiale della Volksbank di Romano Dezzelino, sentiamo. Forse lo aspettava un complice e i due potrebbero essersi dileguati in moto. Indagano i carabinieri sulla rapina avvenuta intorno alle 15:30 di ieri pomeriggio all'istituto di credito Volksbank di via Roma Romano Dezzelino. La banca è chiusa nel pomeriggio e in quel momento all'interno c'erano la direttrice e 2 impiegati che secondo le prime notizie stavano caricando la cassa continua presente nell'androne d'ingresso dove c'è anche il bancomat. L'uomo, in perfetto italiano, dopo essere entrato e avere mostrato ai due una pistola, avrebbe chiesto di mettere tutti i contanti in uno zaino per poi fuggire. Un'azione rapidissima e discreta su cui stanno cercando di far luce i carabinieri del comando di Bassano del Grappa. Ingente il bottino che secondo le prime stime si potrebbe aggirare sui 150.000 euro. Servizio di Chiara Gaiani, c'è stato un tragico incidente in Australia ed è morto un giovane di Borgo Veneto. Gli amici hanno promosso una raccolta fondi per aiutare economicamente la famiglia e far rientrare a casa la salma. Reda Karshawi, 25 anni di Borgo Veneto, è morto in Australia in un drammatico incidente. La tragica notizia che ha impietrito i suoi familiari è arrivata dopo una lunga attesa senza più informazioni dal ragazzo che abitualmente informava i genitori e le sorelle che risiedono a San Fidenzio. Reda, nato e cresciuto ad est, si era trasferito a Sydney per lavoro e da oltre un anno risiedeva con la fidanzata. Una personalità estroversa e vulcanica, la sua prematura scomparsa ha scosso gli amici che lo ricordano bene e che hanno avviato una raccolta fondi per far rientrare in Italia la salma. Giovedì a Montagnana sarà celebrato il funerale con rito islamico. Quasi ogni giorno parliamo di aggressioni ai danni di medici e infermieri da parte di parenti di coloro dei malati negli ospedali. È successo anche ad Antonino Pipitone, medico di Adria, spesso ospite di Focus.
Alla semplice richiesta di far indossare la mascherina è stato aggredito dal paziente, furioso, preso a male parole. Non solo, è accaduto al medico padovano Antonino Pipitone, in servizio ieri all'ospedale di Adria. Purtroppo in una giornata per il diabetologo era già il secondo episodio. Il primo, una signora che dopo aver inveito e urlato per tutto il reparto si è convinta a mettere la mascherina. Il secondo caso è stato più violento. Ma la cosa francamente che mi ha dato veramente fastidio e mi ha fatto anche preoccupare che questo signore a un certo punto, urlando e pretendendo ovviamente di non rispettare le norme che ci dà la direzione sanitaria, noi ci atteniamo, ha registrato il colloquio ed è andato dai carabinieri a denunciarmi. Pipitone ha subito avvisato la direzione sanitaria dell'USL Polesana e anche i carabinieri. Anche un'infermiera del suo reparto è stata aggredita verbalmente. Episodi di violenza contro i sanitari purtroppo sono sempre più frequenti. Falla più grande di quella che è, perché poi alla fine purtroppo abbiamo a che fare con persone che stanno anche male, quindi un po' di comprensione c'è sempre, però ci sono delle situazioni assolutamente inaccettabili. Questa questione delle mascherine è sempre lungo il filone dei soggetti Novax che pretendono di applicare le regole loro, cioè di fare quello che vogliono e non di rispettare le norme di sicurezza. Mi pare evidente che non è possibile fare delle regole solo per le persone, soprattutto quelle che vogliono imporre in maniera con violenza, con prepotenza le loro idee, le loro scelte. Pipitone è in servizio anche all'ospedale Colli di Padova. Sulle regole è chiaro, vanno rispettate soprattutto in reparti come la diabetologia, frequentati da soggetti fragili e pluripatologici. Chi minaccia, chi aggredisce, chi è violento, passa davanti agli altri, non rispetta le norme, daremmo anche un pessimo segnale, quindi a maggior ragione dobbiamo essere i primi noi rispettosi e far rispettare le norme. In regia oggi Francesco Ceron e Italo Morao. Intanto andiamo a Padova per la giornata del diritto allo studio. Ci sono gli studenti in un sit-in che protestano contro Zaia e la Donazzani. In diretta Valentina Visentin. Sì, buongiorno da Padova. Oggi la giornata nazionale del diritto allo studio ed è in corso un convegno organizzato da Esudi all'università per parlare di diritto allo studio e soprattutto di parità di genere all'interno dell'università. Ma qui fuori la protesta degli studenti universitari toccava il tema delle borse di studio. Perché? Perché i dati, lo abbiamo detto anche ieri, sul numero di studenti idonei ma non beneficiari di borse di studio parlano di numeri molto elevati per una regione come il Veneto, quasi 5.000 gli studenti che non possono beneficiare della borsa di studio che a loro spetta di diritto e il contributo della regione è di 8 milioni di euro a fronte di altri 22 milioni necessari per coprire tutte le borse di studio. Qui con me c'è Domenico Amico, rappresentante degli studenti UDU, anche in senato accademico. Vi aspettavate un intervento della ministra Bernini da remoto, intervento che ancora non c'è stato, forse non ci sarà, quindi l'assente era lei oggi? La grande assente, come sempre vorrei dire, è ancora una volta la ministra Bernini e anche l'assessore Elena Donazzan. Era una giornata dove bisognava parlare di diritto allo studio e quando si parla di diritto allo studio ci sono le borse, ci sono le mense e ci sono gli alloggi. Eppure non si è parlato di questo, le istituzioni non c'erano, oserei dire, e mi dispiace anche denotarlo, come sempre. Noi non ci stavamo, era necessario essere in piazza, speravamo in un dialogo, speravamo anche in una presenza delle istituzioni, perché è un tema che tocca tutte le famiglie, che tocca più di 5.000 studenti e studentesse in tutta la regione e più di 7.000 in tutta Italia, quindi era una perfetta occasione per parlare di quello che è un diritto costituzionale, ovvero le borse di studio. A megafono le storie urlate per farle sentire al convegno che è nell'edificio qui alle nostre spalle, storie di studenti che appunto devono lavorare per poter proseguire gli studi e anche per pagarsi alloggi sempre più cari, e lo ricordiamo, giusto un anno fa eravate in tenda davanti all'università per l'altro tema, quello degli affitti sempre più cari e della mancanza di alloggi a prezzi calmierati. Sì, è passato un anno e noi non scendevamo solo per gli affitti, scendevamo per un tema della precarietà
mentalità giovanile e della nostra generazione. È passato un anno quasi e non ci sono state risposte chiare da parte delle istituzioni. Si parlava di milioni dei fondi del PNRR, eppure una soluzione non c'è stata. A maggior ragione la Bernini si è sentita anche accusata da parte di studenti che protestavano per un tema generazionale di precarietà, eppure ad oggi, dopo un anno, la situazione è sempre la stessa. Noi non ci abitueremo a questa condizione di vita perché non possiamo abituarci, perché non abbiamo le condizioni per poter andare avanti. Non abbiamo i soldi necessari per poter andare al supermercato. Oggi tra gli interventi, ad esempio, si è evidenziato come è difficile oggi andare avanti anche solo al supermercato a fare i conti. Non stiamo pretendendo vestiti, macchine o altro, stiamo pretendendo dei soldi, costi che sono garantiti dalla Costituzione per poter studiare e per poter mangiare. Presente oggi al convegno anche il papà di Giulia Cecchettin, Gino Cecchettin, che ha appunto parlato di parità di genere all'interno dell'università e di quanto ancora bisogna fare per uniformare anche la presenza femminile per certi tipi di carriere universitarie. Da Padova è tutto, linea allo studio. Grazie molte a Valentina Visentin. Vediamo un titolo dal Corriere del Veneto, Biennale di Venezia, il padiglione di Israele resta chiuso fino alla liberazione degli ostaggi. L'artista commenta: sono in difficoltà. In genere sono gli antisemiti che vogliono chiudere il padiglione di Israele. Questa è una decisione degli stessi organizzatori per protestare contro il governo Netanyahu, evidentemente. Intanto a Vicenza, per gli scontri al corteo anti-Israele del 20 gennaio, sono stati denunciati altri 14 attivisti dei centri sociali. Identificati e denunciati altri 14 attivisti dei centri sociali a seguito dei violenti scontri del 20 gennaio a Vicenza, scontri avvenuti in occasione del corteo organizzato dai centri sociali del nord-est per contestare la presenza di imprenditori israeliani all'esposizione internazionale Vicenza Oro. Manifestazione per la quale il questore di Vicenza aveva vietato al corteo l'avvicinamento al quartiere fieristico. Nonostante le prescrizioni, gli oltre 600 dimostranti avevano deviato dal percorso stabilito, cercando di forzare il cordone di polizia, ed erano stati respinti più volte anche con gli idranti per disperderli ed evitare ulteriori scontri fisici. Scontri in cui 11 poliziotti, 9 del reparto mobile di Padova, 1 della Digos di Venezia e la stessa dirigente del servizio di ordine pubblico erano stati feriti. 5 dimostranti erano stati immediatamente identificati sul posto. Dalla prima attività investigativa erano stati identificati e denunciati 17 attivisti dei centri sociali. Ora si è giunti all'individuazione di altri 14 attivisti, tra i quali anche un minorenne. Si tratta di 10 dimostranti residenti a Padova e provincia, 1 a Torino, 2 a Treviso e 1 a Venezia, tutti noti appartenenti ai centri sociali dei citati capoluoghi, con precedenti per analoghi reati commessi in occasione di altre manifestazioni nel Veneto e in altre regioni. Servizio di Luisa Bertini, tra poco ci collegheremo con il nostro inviato sulla Marosticana, dove un camion ha centrato la chiesa di San Giovanni Battista. Vi daremo tutti i dettagli. Intanto vediamo l'ultimo addio a Manuel Gavin, il papà 45enne che è morto in un incidente stradale a Zanè nella notte, e ovviamente c'è Zugliano in lutto. La comunità si stringe nel dolore, i funerali nella chiesa parrocchiale. Chiesa parrocchiale gremita qui a Zugliano, dove si sono appena conclusi i funerali a Manuel Gavin, il 45enne deceduto a seguito di un incidente a Zanè 10 giorni fa. Cerimonia toccante in cui la moglie Elisa ha voluto ricordarlo in una lettera. Ha detto: sei stato per me come un raggio di sole piombato nella mia vita, il nostro motto è e resta insieme per sempre. Commosso anche il ricordo del sindaco che abbiamo sentito. Allora, sicuramente è una figura molto conosciuta e amata da molti, perché è comunque inserita nel contesto del nostro comune attraverso tante forme, appunto la scuola frequentate dai bimbi, per cui è sicuramente una persona che mancherà a molti.
Lei mi parlava anche delle attività di volontariato, così come la passione per le arti marziali. Sì, abbiamo una palestra qui a Zugliano che lui frequentava, ha frequentato per lunghi anni, insomma, dove era anche attivo. Insomma. Oggi la comunità si stringe anche attorno alla moglie e ai figli, abbiamo visto la chiesa parrocchiale piena. Questo è segno di quanto questo episodio ha toccato la nostra comunità e segno anche della volontà di tanti di essere vicini in questo momento che naturalmente deve essere appunto di estrema vicinanza a tutta la famiglia, ad Elisa e ai suoi bimbi. Ecco, voi avete anche organizzato una raccolta fondi proprio per sostenere la famiglia. Non l'abbiamo organizzata noi l'abbiamo veicolata, noi la stiamo diffondendo, è una bella idea che è venuta dai genitori appunto delle classi frequentate dai bimbi e ci sembrava un bel gesto concreto per garantire anche un futuro a questi bimbi che non hanno più il loro papà. Un gravissimo incidente domestico a Campo San Piero, un bambino di 21 mesi dopo aver battuto la testa è finito all'ospedale in condizioni critiche. Campo San Piero è ancora ricoverato in prognosi riservata all'ospedale di Padova un bimbo di quasi 2 anni che ha riportato un grave trauma cranico dopo aver battuto la testa. Un incidente accaduto domenica sera nell'abitazione di una zia materna. Il bambino in un momento di euforia ha perso l'equilibrio battendo violentemente il capo su un gradino. Inizialmente ricoverato, ancora vigile all'ospedale di Campo San Piero, le condizioni del bimbo si sono progressivamente aggravate per l'espandersi dell'ematoma. Per questo si è reso necessario il trasferimento al nosocomio di Padova in terapia intensiva. Le sue condizioni ora sono drammatiche e la prognosi è riservata. Sul posto indagano i carabinieri per ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente domestico. Andiamo subito in diretta da Chiara Gaiani sulla scena dell'incidente del camion che si è schiantato contro la chiesa di San Giovanni Battista. A te Chiara. Direttore, buongiorno ai telespettatori. Questa è strada Marosticana alle porte di Vicenza. Come potete vedere, insomma, le immagini parlano molto più delle mie parole. Un camion che stava facendo, che era un camion che trasportava della merce per conto terzi, è finito poco dopo le 11, proprio vedete sulla facciata di questa chiesa abbattendo il timpano. Questa è una chiesetta del 1567 dedicata a San Giovanni Battista. A bordo del mezzo pesante c'erano 2 persone, l'autista e una persona che gli viaggiava al fianco, che sono entrambe rimaste ferite. Sono state la prima telefonata di richiesta di soccorso è arrivata al SUEM 118, poi ovviamente ai vigili del fuoco che, come potete vedere, hanno transennato tutta l'area. C'è anche la polizia locale che sta facendo operazioni di viabilità, perché questa è una strada importante di collegamento tra la parte, diciamo, dell'altopiano e la città di Vicenza. Siamo sostanzialmente proprio alle porte di Vicenza. Vi dicevo, 2 persone sono rimaste ferite, l'autista è stato trasportato in pronto soccorso in codice giallo, la persona che gli era al fianco invece è in codice verde. In questo momento si trovano al pronto soccorso dell'ospedale San Bortolo. Io ho parlato con i vigili del fuoco che sono sul posto, che stanno operando, stanno attendendo che arrivi un mezzo specializzato per poter rimuovere in sicurezza il camion. Vedete, è completamente distrutto, davvero le immagini sono impressionanti, con appunto parte del timpano di accesso della chiesa che è caduto proprio sulla parte posteriore del mezzo pesante. Dopo la rimozione si capirà se ci sono dei problemi di staticità per questo edificio, che è piuttosto antico. Secondo un primo esame ci dicono che non dovrebbero esserci, però ovviamente tutti i rilievi verranno fatti in modo più approfondito in un secondo momento, quando in sicurezza ovviamente gli operatori potranno entrare all'interno della chiesetta. Ecco, direi che per ora da qui è tutto. Ovviamente ti aggiorniamo man mano se ci sono delle novità, direttore. Ecco, senti Chiara, ma si è capito, ovviamente
deve aver perso il controllo, probabilmente per una manovra errata, per un sorpasso. Si è capita la dinamica dell'incidente per ora? Allora, questo è stata una delle prime cose che ho cercato di capire, non sono ancora riuscita a farlo perché, direttore, stiamo costruendo insieme ovviamente in questi istanti che cosa è accaduto, stiamo cercando di capirlo. Pare che il camion arrivasse da Bassano, quindi dalla direzione Bassano, per entrare poi nella città di Vicenza e quindi abbia sicuramente invaso la carreggiata opposta per poi finire la chiesa. Potrebbe essere stata una manovra, potrebbe anche trattarsi di un malore. Tutte le ipotesi per ora sono aperte e qui ci sono appunto gli agenti della Polizia Locale di Vicenza che stanno lavorando anche su questo. Quel materiale che c'è sopra il camion, lo vediamo un po' da lontano, è materiale detriti caduti dalla chiesa? Sì, quello che tu stai vedendo, quello che inquadra il collega Cristian Roque Allende è proprio materiale caduto dalla chiesa. Si possono vedere alcuni coppi di quello che era adesso non so se è proprio il termine corretto, credo sia appunto il timpano d'accesso a una piccola architrave, un piccolo pilastro che poi portava all'interno della chiesetta, che come vedete insomma è una chiesetta anche abbastanza piccola, insomma, anche se credo sia una chiesa molto importante. Anche su questo ovviamente adesso cercherò di documentarmi, perché risalendo al 1567 è sicuramente una chiesa di un certo rilievo di tipo storico e architettonico per la città. Probabilmente tante persone insomma la riconoscono, come spesso accade, troviamo le chiese proprio nei punti di accesso principali alle città, e questa si trova nella direttrice che dall'altopiano da Bassano poi porta verso la città di Vicenza. Il materiale, questa è una notizia, direttore, che se mi permetti finisco, non è pericoloso, perché ovviamente altrimenti qui ci sarebbero i nuclei specializzati dei vigili del fuoco, però non si tratta di materiale pericoloso quello che è stato trasportato dal camion. No, dicevo, poteva andare molto peggio, perché siccome quello è proprio l'ingresso principale della chiesa, ci fosse stata una cerimonia, una messa, un funerale con persone davanti all'edificio, ci sarebbe stata una strage, perché lì è un camion che ha devastato assolutamente tutto. È così. Sì, assolutamente, insomma, tra l'altro siamo assolutamente d'accordo con te, poteva andare molto peggio, c'è un danno sicuramente importante, adesso vedremo come stanno poi le persone che sono rimaste ferite, ma ho parlato con i sanitari del 118 e mi dicevano che sicuramente entrambi non sono in pericolo di vita, almeno in questi momenti, quindi diciamo sicuramente un danno, probabilmente anche un danno di affetto per chi questa chiesetta la conosce, la frequenta. Si tratta però per ora di un danno sicuramente materiale, poi di disagi alla viabilità che appunto gli agenti della Polizia Locale stanno in questo momento verificando e controllando. Grazie molte a Chiara Gaiani. Chi c'è con te, Chiara? Chi è l'operatore? Sono con Cristian Roque Allende. Il mitico Cristian Roque Allende, tutti i nostri operatori sempre sul pezzo, sempre in diretta in situazioni anche molto difficili. Andiamo adesso alla cronaca giudiziaria. Ricorderete la morte tragica di Lorenzo Nardelli, un 32enne che fu ucciso in un ascensore in un condominio di Mestre, e nel corso dell'udienza c'è stata la testimonianza del medico legale che ha descritto passo dopo passo cosa ha provocato la morte di questa persona. Vediamo. È una descrizione minuziosa quella che il medico legale consulente della Procura ha esposto nell'udienza in Corte d'Assise a Venezia per spiegare cosa abbia portato alla morte Lorenzo Nardelli. Il 32enne veneziano, ucciso a mani nude dai due cugini moldavi dopo essere entrato per errore nel loro appartamento a Mestre il 9 agosto scorso. I due, Radu e Marin Rasu, muratori di 32 e 35 anni, sono entrambi accusati del delitto che si consumò all'interno dell'ascensore del condominio, dove la vittima aveva tentato inutilmente di rifugiarsi per fuggire, ma secondo il loro difensore uno dei due non sarebbe colpevole.
Noi riteniamo che ci siano elementi per poter dimostrare l'estraneità quantomeno di uno dei miei assistiti. Riteniamo che non vi siano prove che il Rasu Marin abbia dato una collaborazione fattiva all'azione omicidiaria. Cioè lui si è trovato chiuso dentro l'ascensore nel quale è entrato per vedere cosa succedeva, perché il cugino e il morto si stavano picchiando, è entrato dentro questo ascensore per separare, si è trovato chiuso dentro e quindi quello che poi è successo noi riteniamo non sia da imputare a lui. Per quanto riguarda l'altro, noi riteniamo che ci sia tutta una situazione ed un quadro psicologico e probatorio che possano portare anche a un eccesso colposo di legittima difesa, e questo sosterremo. Dalla descrizione del medico legale si evince una violenza inusitata nei confronti della vittima. I due cugini, che erano in preda ai fumi dell'alcol, hanno sempre sostenuto di averlo confuso per un ladro, circostanza che però non ha fatto cambiare l'accusa di omicidio volontario. La prossima udienza si terrà il 13 maggio, quando a parlare saranno proprio i due imputati. Siamo alla prima pagina della Tribuna di Treviso. È morta per dare alla luce il suo bambino. Il marito, dice Azzurra, con il suo sacrificio ci ha regalato speranza. Vediamo questa storia nel nostro servizio. Era stata colpita da un tumore al seno la prima volta nel 2019 ed aveva combattuto con tutte le sue forze. Il male sembrava sconfitto. Azzurra corona il suo sogno e sposa Francesco, conosciuto all'università, e poi la felicità più grande, l'attesa del primo figlio, voluto tanto ed amato fin da subito. Tutto sembrava essere perfetto fino al 2023, quando il tumore si ripresenta. L'amore infinito di una mamma a coraggio che decide di portare avanti la gravidanza interrompendo le terapie per non danneggiare il piccolo. 8 mesi con il bimbo, 8 mesi di coccole ed amore. Azzurra per tutto questo tempo ha sempre combattuto quella battaglia terribile contro una malattia che si è ripresentata ancor più aggressiva. Il 13 aprile la mamma perde la sua battaglia lasciando nel dolore il marito e tutta la famiglia. L'ultimo addio nel Duomo di San Giovanni Battista ad Oderzo, mercoledì 17 aprile alle 15. Baby gang sempre in azione, non passa giorno senza che se ne debba parlare. Avete sentito il rischio Sassi da cavalcavia da Aspresiano, e a Casale sul Sile c'è stata una rissa di cui abbiamo dato conto, con un atto vandalico sabato sera, e il racconto di un consigliere che ha provato a fermare la furia di un ragazzino. Sentiamo. Distinto mi è venuto di attraversare la strada e chiedergli cosa stesse facendo. Era un gruppo di 3 ragazzini e lui si è divincolato e ha cercato come di scappare. Si è opposto alla richiesta di spiegazioni con insulti e offese a chi cercava di fermarlo e a tutti i presenti che stavano assistendo alla scena. Erano circa le 20 di sabato sera quando il consigliere comunale di Casale sul Sile ha provato a placare invano la furia distruttrice di un ragazzino. La foto scattata da dei passanti increduli di fronte all'accaduto, servita alle forze dell'ordine per identificarlo. Un ragazzino che, un po' agitato, estirpava praticamente i fiori dalle fioriere proprio di fronte al comune. Li ha presi in mano, li ha proprio scaraventati addosso alla facciata della sede. Aveva comunque questa sfrontezza non di un minorenne in realtà. Era un po' alterato, mi sembrava, non so se avesse fumato, se avesse bevuto. Di fronte alla sfrontatezza e all'aggressività del giovane arrivato da fuori paese, il consigliere ha allertato le forze dell'ordine, ma al loro arrivo il ragazzino era già scappato. Ho un figlio che ha 15 anni e subito mi ha detto: papà, ma non avevi paura che questo ragazzo avesse un coltello? Perché ultimamente, da quello che un po' si sente, questi ragazzini hanno anche il coltellino in tasca. In realtà non ci ho pensato se avesse o no un coltello. Quello che trovo giusto è che sia corretto non girare lo sguardo e quindi guardare da un'altra parte e far finta che le cose non accadano. Violenza crescente tra i giovani anche lontano dalle grandi città, la stessa che ha portato proprio quel sabato sera circa un centinaio di minorenni arrivati da tutta la provincia al ritrovo di bande rivali pronte a sfidarsi alla festa dell'8ª di Pasqua. Un appuntamento dato via social e intercettato dalle forze dell'ordine, la cui presenza ha scongiurato il peggio. Resta l'atto vandalico commesso ai danni del comune che l'amministrazione
l'associazione intende non lasciar passare, denunciando il ragazzo già stato identificato. È un atto piccolo, però è l'atto proprio in sé che vogliamo denunciare. Sembrano piccoli gesti, no? Però meglio fermarli per non dar seguito ad altri possibili atti. Non solo la condanna di gesti simili, ma anche dall'amministrazione la volontà di intervenire sull'educazione dei ragazzi e prevenire gli atti di violenza. Tante le iniziative in campo, un incontro formativo con uno youtuber che sappia parlare ai giovani con il loro linguaggio e l'iniziativa estiva Ci sto a fare fatica. Fare delle piccole attività di manutenzione. Ogni settimana ci sono appunto questo gruppo di 10 ragazzi che fanno appunto delle attività nel territorio coordinate con il nostro tecnico dei lavori pubblici. E l'altra sera a Focus tra gli ospiti Luca Gobbo, il consulente informatico che era stato aggredito nel centro di Treviso da minorenni dopo aver tentato di difendere una signora importunata. Sentiamo cosa ci ha detto. Lì viene detto una volta entra in volante e la seconda volta, penso almeno in Svizzera, dopo 30 secondi uno è per terra con le manette alle spalle. Loro li hanno calmati, li hanno tranquillizzati, non avevano documenti, molto aggressivi, tiravano pugni sulla bicicletta, dopo un certo punto volevano fare un online su TikTok e lì gli è stato preso il telefono e sono stati invitati di salire in macchina. Quando loro erano perfino in macchina, il 17enne si tirava le testate da solo contro il plexiglass. Lei ha avuto l'impressione che fossero alterati, cioè che avessero... L'intervista l'altra sera a Luca Gobbo, che poi ha deciso di mediare, non ha ritirato le denunce presentate per l'aggressione, ma forse incontrerà il padre dell'aggressore che l'ha invitato a cena e lo stesso ragazzo, insomma, vuole cercare di dare una mano anche in maniera costruttiva. Da Casale, dove c'è stata, avete visto, la rissa e poi il baby vandalo, a Ponte di Piave, ragazzi dai 18 ai 23 anni che dopo una serata passata in discoteca se le sono date di santa ragione. In un parcheggio laterale della zona industriale c'era questo piccolo parapiglia, la sicurezza ci ha avvisato e noi abbiamo fatto il nostro dovere di avvisare le forze dell'ordine. Stavano uscendo dal locale ben oltre l'orario di chiusura, intorno alle 5 del mattino di domenica 6 aprile. Durante il consueto controllo dell'area circostante il locale, gli addetti alla sicurezza della discoteca di Levada di Ponte di Piave, che hanno intercettato una banda di ragazzini tra i 18 e i 23 anni mentre stavano alzando le mani contro un coetaneo. Immediata la chiamata alle forze dell'ordine, ma secondo le ricostruzioni della vicenda, al loro arrivo i ragazzi si erano già dileguati. L'unica info che noi abbiamo avuto da dei ragazzi è che è uscita una voce tra compagnie di ragazzi che uno di questi era stato il primo a tirare un pugno e poi praticamente questa compagnia come deve averle aspettate all'esterno del locale per rivendicare questo pugno, però si parla di voci da bar. La violenza avvenuta al di fuori della proprietà della discoteca ha lasciato comunque i titolari increduli. Quella sera c'era una serata che è un format hip hop reggaeton che ha particolarmente frequenza di quel pubblico, quindi oltremodo facciamo fatica a risalire, perché era una serata che aveva comunque diverse frequentazioni di sudamericani o gente di quel stile là che piace e vive quella musica. Motivo che porta a presupporre che i ragazzi in questione avessero origini sudamericane. Una rissa che si è accesa e che somiglia di più a un regolamento di conti per qualche gesto o parola non piaciuti avvenuti forse dentro il locale che a qualche azione premeditata. La nuova generazione ha comunque un'indole di poco rispetto, poca applicazione a quelle che sono un po' le sane regole di stare in un contesto pubblico senza scendere a offese, violenza eccetera. Cioè, noi stiamo come gestori di locali stiamo facendo un lavoro enorme per aumentare sempre di più la sicurezza, prevenire e quant'altro, ma come vede ci sono delle dinamiche dove noi non riusciamo ad andare oltre. Adesso una vicenda che ha dell'incredibile, cioè quella del 55enne ipocondriaco veneto che, convinto di essere malato e fornendo false generalità, si faceva ricoverare in ospedali in tutta Italia ripetutamente.
Convinto di essere gravemente malato, un 55enne veneto avrebbe finto di stare male per poter ripetere continuamente esami e visite mediche gratuite, arrivando anche a farsi ricoverare in diversi ospedali italiani, fornendo false generalità. Grosseto, Chieti, Venezia, Cremona e Parma le strutture in cui si è recato. Dopo l'ultimo ricovero nell'ospedale di Caltagirone in Sicilia, lo scorso novembre è stata avviata l'indagine e il 55enne denunciato successivamente dagli uomini della questura di Catania per sostituzione di persona. Vistosi scoperto dal personale medico, infatti, in evidente stato di imbarazzo, l'uomo a quel punto è fuggito senza spiegazioni, ma gli agenti, informati dei fatti, sono poi riusciti a identificarlo scoprendo che era già stato denunciato per fatti analoghi. Il reato di sostituzione di persona prevede in caso di condanna la pena di 1 anno di reclusione. Servizio Ilaria Marchiori, torniamo a Vicenza per un sopralluogo nello stabile in cui è divampato un incendio in un appartamento. I condomini, quasi tutti rientrati nelle loro case. Sopralluogo dei tecnici comunali stamattina negli alloggi dell'immobile del comune tra Viale San Lazzaro e Via Giordano, in cui si è sviluppato un rogo nella notte tra sabato e domenica in un appartamento al piano terra. Ieri l'evacuazione delle famiglie per consentire le operazioni di completo spegnimento da parte dei vigili del fuoco. Incendio rimasto circoscritto all'appartamento che è inagibile. È un appartamento sito al piano terra di un condominio di nostra proprietà, che però non è di edilizia residenziale pubblica, quindi è un condominio dove il comune di Vicenza, nonostante appunto un ente pubblico, comunque si muove come qualsiasi proprietario. E ovviamente l'appartamento che è stato oggetto dell'incendio tra sabato e domenica non è agibile e purtroppo sembrerebbe non agibile anche l'appartamento sopra, e la persona intestataria del contratto di locazione in questo momento è in un albergo a spese nostre. Il resto del condominio, a seguito anche appunto di un sopralluogo che è stato fatto questa mattina dai funzionari del comune insieme all'amministratore, appunto invece gli altri appartamenti sono agibili. Appartamento in cui si è sviluppato il rogo, la cui situazione era già all'attenzione dell'amministrazione. Noi abbiamo sempre sollecitato la persona titolare del contratto di locazione dell'appartamento appunto oggetto di continui disturbi nei confronti degli altri inquilini. Abbiamo sempre dato indicazione di cambiare comportamento. A fine anno 23 avevamo richiesto all'avvocatura di procedere con il rilascio appunto dell'immobile come qualsiasi privato, trovandoci nelle condizioni di poterlo richiedere. Intanto tra i condomini, che sono quasi tutti rientrati nei loro appartamenti, hanno iniziato a ripristinarli ripulendo il mobilio dalla fuliggine che sabato notte ha invaso il vano Scala. Resta lo sconcerto. Ero scalzo perché stavo dormendo e durante l'ascesa delle scale sono caduto. Fuliggine e tutto hanno compromesso la stabilità e il grip, diciamo. Sono caduto, poi mi sono appeso al cornice del rovente, alla ringhiera, e quindi ho portato anche delle ustioni, caviglia gonfia e qualche ossicino rotto al polso. Gridando ci hanno svegliati e fortunatamente siamo riusciti a uscire. Io sono uscito dal balcone, gente che è dovuta attraversare, diciamo, il fumo che era densissimo, infatti siamo andati al pronto soccorso per farci fare le analisi per vedere se avevamo monossido di carbonio e quant'altro nel sangue. Fortunatamente non c'erano grosse quantità da rischiare o da stare in pericolo. Mi sento provato, sì. C'è anche mio figlio, mi sembra come di vivere una cosa non reale, e invece purtroppo è successo. Allora torniamo alla vicenda del padiglione israeliano alla Biennale di Venezia, chiuso dagli organizzatori. Siamo collegati telefonicamente con il nostro Lorenzo Maier. Buongiorno Lorenzo. Buongiorno direttore e per i nostri telespettatori. Allora raccontaci cosa è successo. Di solito parliamo di chi vuole chiudere per ostilità nei confronti di Israele, padiglioni, fiere e quant'altro. In questo caso è una decisione proprio degli organizzatori. È una decisione esattamente del curatore del padiglione israeliano alla Biennale
e che è poi l'artista che espone qui alla 60ª esposizione internazionale d'arte della Biennale di Venezia, che si è aperta con i primi 4 giorni di vernice proprio questa mattina, quindi al pari di tutti gli altri padiglioni. Anche Israele, che è presente all'esposizione, avrebbe dovuto aprire per questa vernice, questa anteprima per la stampa. Poi la mostra verrà inaugurata ufficialmente sabato, alla presenza anche tra gli altri del ministro Gennaro Sangiuliano. Quindi tutti si aspettavano di vedere il padiglione di Israele ai Giardini, padiglione che è stato allestito, che è pronto, che è stato occupato dalle opere d'arte, che però questa mattina con una protesta eclatante, ovviamente oggi tutti gli occhi del mondo dell'arte e non solo sono puntati su Venezia, quindi probabilmente anche facendo conto sull'effetto mediatico che avrà questa scelta, compare un cartello che spiega in maniera molto asciutta che il padiglione non è cancellato, non verrà smobilitato, ma rimarrà chiuso in segno di protesta e di solidarietà fin tanto che non verrà trovato un accordo per il cessate il fuoco e per la liberazione degli ostaggi nelle mani di Hamas. Quindi non si tratta di una cancellazione, si tratta di una sospensione nell'auspicio che si arrivi a un cessate il fuoco, una liberazione degli ostaggi. Solo a quel punto, ha fatto sapere l'artista Ruth Patier, il padiglione verrà riaperto. Poi continuerà la protesta e che effetti avrà lo vedremo nei prossimi giorni, nelle prossime settimane. Sì, anche perché adesso c'è grandissima tensione, è una situazione drammatica con Israele che minaccia di rispondere all'attacco di Teheran, che ha lanciato l'altra notte missili e droni su Tel Aviv, tutte armi che sono state intercettate dalla contraerea israeliana. Poi c'è, Lorenzo, un'altra notizia, Ortombina che passa a sovrintendente della Scala di Milano. Sì, ne ho avuto conferma proprio questa mattina dall'entourage del ministro pochi minuti prima che poi venisse diffusa la notizia, perché ovviamente l'entourage del ministro è già qui presente in Biennale. Fortunato Ortombina, sovrintendente della Fenice, un personaggio di grande spessore, di grande livello, che prima di essere sovrintendente è stato anche direttore della stessa Fenice, quindi è un mantovano ma veneziano d'adozione, ha ricevuto la nomina di sovrintendente al Teatro della Scala di Milano. Ovviamente una nomina prestigiosissima. Perfetto. Ci sarà un periodo di convivenza artistica ora per la Scala di Milano fino al 2025 e poi Ortombina, che già sarà comunque anche in questo periodo nel pieno delle sue funzioni, assumerà la regia, possiamo dire, di questo teatro. Quindi ora una nomina illustre, si apre però una posizione importante. Infatti la curiosità di tutti è quella di capire chi prenderà un posto così importante anche a Venezia per succedere all'Ortombina. Non sarà un compito semplice. L'aspetto politico, se vogliamo chiamarlo così, della nomina è che c'è stato un accordo, è stato trovato un accordo tra il sindaco di Milano Sala, che era uno dei principali fautori della nomina di Ortombina, e il ministro Sangiuliano. Bene Lorenzo, grazie molte, vedremo chi andrà alla Fenice al posto di Ortombina. Intanto torniamo però sulla Marosticana da Chiara Gaiani, dove un camion si è schiantato contro una chiesa con gravissimi danni materiali e 2 feriti. A te, Chiara. Direttore, buongiorno, siamo qui con la signora Leonina Zorzo, che peraltro vorrebbe anche salutarti, vero signora? Sì, perché mi lo ricordo quando era direttore del giornale di Vicenza, dunque. E quindi volevo appoggerti, insomma, i suoi saluti. Perché? Perché la signora pensa, direttore, è la memoria storica di questa chiesa, e non era proprio qui quando questo camion è entrato quasi nella sua chiesetta, ma è corsa subito a vedere che cosa era accaduto. Mi hanno detto di venire perché c'erano dei giornalisti che dovevano fare il servizio, è giusto che sia così, insomma. Però lei stava facendo la spesa e ha sentito, ha visto una gru. E poi quando sono rimasta a casa mi hanno telefonato dal quartiere dicendo: guarda che, ma io l'ho visto, sto braccio che, e là c'era un'ambulanza, i vigili del fuoco eccetera, ma non mi sono resa conto di cosa era successo.
mi sono resa conto dopo e sono venuta qui. Signora, qui lei si è sposata, addirittura è stata battezzata. Prima comunione, tutte quelle che faceva il paese, insomma. È una chiesetta molto importante questa, ci spiega perché lo racconta. Storica, in quanto era cappella funeraria dei conti da Barbarano, che hanno il palazzo in centro. Poi quando Napoleone ha fatto tirar via tutte le cappelle funerarie, è passata alla famiglia della Pozza che abita lì. Gli eredi, insomma. E adesso qui c'è una comunità che ci vive, giusto? No, non ci vive nessuno, ci sono appartamenti, ma non so la proprietà o cosa sia del vescovo. E c'è la comunità del Sri Lanka con il loro parroco che dice la messa in lingua. C'era il ragazzo prima, eccolo là, l'hanno chiamato subito. L'ultima cosa, lei ci teneva tanto dai nostri microfoni a lanciare un appello perché venga ricostruita. Venga ricostruita perché è memoria storica del paese, anche del lato della seconda guerra mondiale, perché qui col bombardamento della città del 18 novembre ci sono stati molti morti, in un piccolo borgo così, 44 morti. E il 18 novembre si festeggia ogni anno, quest'anno era l'80° anniversario, si sperava di fare una bella cerimonia. Ecco, vedremo se si riuscirà a farla con la chiesetta sistemata. Direttore, ringrazio la signora Leonina, ti restituirai la linea da Vicenza. Grazie Chiara, la signora Leonina che sarebbe stata un'ottima cronista, che ringraziamo per averci dato questi particolari. Andiamo in pubblicità con i registi Italo Morao e Francesco Ceron, torniamo subito, state con noi. E ora vi raccontiamo la storia di un 41enne di Zero Branco al quale 5 anni fa era stata diagnosticata un'ernia inguinale e da allora quest'uomo è in attesa che gli dicano quando potrà esserci l'intervento chirurgico che sta ancora aspettando. Io è 5 anni che aspetto per un intervento all'ernia inguinale. Sì, avete sentito bene, il signor Alessio, 41 anni, di Zero Branco, non ce la fa più. Ci ha chiamato e siamo andati a trovarlo. Attende da quasi 5 anni di essere contattato dal reparto di chirurgia dell'ospedale di Treviso per un intervento di ernia inguinale. L'odissea di Alessio inizia proprio quasi 5 anni fa. Dal 9/12/2019 sono stato a fare la visita. Sono in lista per un intervento chirurgico, però non mi hanno mai chiamato. Sono stato diverse volte al pronto soccorso, mi hanno mandato a casa, me l'hanno buttata dentro. Le domande però sorgono spontanee. Com'è possibile che non si possa almeno ipotizzare una data? Alessio ha disturbi fisici legati a questa patologia che si ripercuotono sulla vita di tutti i giorni. Lavora in una segheria, ma dopo aver passato ore in piedi, sempre più spesso deve abbandonare il suo posto e tornare a casa. E così ultimamente il datore di lavoro chiede chiarezza ad Alessio, che teme di perdere il posto. Io non riesco più ad andare al lavoro, non riesco più a fare niente, perché mi davano molti problemi e non so più cosa fare. Non riesco a stare in piedi, non sento la sensibilità della gamba sinistra. 2 giorni vado al lavoro, dopo devo venire a casa a interrompere il lavoro a metà giornata perché non riesco a stare in piedi. Alessio però non vuol sentir parlare di sanità privata. No, perché non ho soldi. Perché pagando la sanità e andare a fare l'intervento da un privato non è giusto. E così la sua vita quotidiana è sempre più una corsa a ostacoli. Quando non ce la faccio vado al pronto soccorso, continuo a chiamare, però sembrano scocciati quando chiamo il reparto. E quando gli chiediamo di fare un appello la risposta è scontata. Io chiedo di fare questo intervento che sia finito, perché non posso andare avanti così. È una sanità non buona, è una vergogna. Un 35enne è stato arrestato per tentato omicidio, infatti armato di martello ha aggredito il fratello. S'aggira minaccioso, con un martello in mano,
poi aggredisce un altro uomo vicino a un bar e se ne va. Follia in via San Vincenzo, Attiene, qualcuno chiama i carabinieri al 112, sul posto arrivano i militari dell'aliquota radiomobile supportati da una pattuglia della stazione di Breganze. Si cerca l'uomo armato di martello che viene intercettato poco distante, vicino alla fermata dell'autobus, nella zona dell'ex ospedale. Viene subito immobilizzato. Si tratta di un 35enne senza fissa dimora, già conosciuto alle forze dell'ordine per i suoi precedenti e seguito dai servizi sociali del comune. Una persona ben conosciuta ai nostri servizi che hanno posto in essere ogni misura di aiuto e supporto che potesse mitigare la sua situazione di disagio. Questa persona ha in tutte le occasioni rifiutato ogni tipo di supporto che per sua natura non è stato finora possibile imporre al cittadino in modo coercitivo. L'uomo aggredito negli stessi minuti viene soccorso da un'ambulanza del 118. Non è in pericolo di vita e viene portato all'ospedale di Sant'Orso. Si tratta del fratello del 35enne. L'aggressore viene arrestato con l'accusa di tentato omicidio. I testimoni raccontano l'accaduto, quello che hanno visto e sentito. L'uomo è stato portato in carcere al San Pio X di Vicenza in attesa dell'udienza di convalida dell'arresto. Ma il tema è anche politico. Il sindaco di Thiene infatti propone una riflessione sui poteri che le istituzioni hanno per intervenire in questi casi. Personalmente credo fermamente nelle istituzioni, ma il sindaco non può farsi carico di soggetti che non vogliono essere aiutati. Allora mi chiedo quali siano le reali possibili misure che il nostro ordinamento possa mettere in campo per prevenire questi episodi, considerata la pericolosità sociale di persone in situazione limite, che non si risolve certo con un trattamento sanitario. Veramente incandescente la campagna elettorale a Bassano del Grappa in vista delle amministrative dell'8 e del 9 giugno. Vediamo gli sviluppi. Sul fronte politico bassanese si naviga a vista. Le folate di vento polemico non mancano, a partire dalle correnti sul Brenta, perché in città si discute ancora sul tema del rispetto nei confronti del Ponte Vecchio. Un rispetto che riguarda la figura, la memoria, il significato del monumento nazionale, che rischia di essere strumentalizzato o peggio svenduto per mezzo di conferenze stampa politiche, cene, feste e chi più ne ha più ne metta. In una lettera del Comitato Ponte Vecchio di Bassano, Monumento Nazionale, è stato lo stesso Ponte a lamentarsi e chiedere, come detto, il dovuto rispetto. Ma tornando alla bagarre politica, ecco spuntare altri sondaggi che si rincorrono, più o meno veritieri, e all'orizzonte c'è il Consiglio Comunale di giovedì, l'ultima occasione per una resa dei conti tra opposizione e l'ormai ex maggioranza, che le opposizioni le ha soprattutto al suo interno. Roberto Campagnolo e il centro-sinistra compatti osservano da spettatori, ipotizziamo compiaciuti, il tutti contro tutti di quella che fu la coalizione di centrodestra e che oggi invece ha due anime ben distinte, o forse tre. Gianni Zen, Paolo Rettinò e Roberto Marin continuano a veleggiare in solitaria come capitani coraggiosi. La traversata però fino a giugno è lunga e nessuno vuole naufragare. Nessuno vuole naufragare. Intanto Christian Arboit si è spostato da Spresiano a Cessalto e andiamo subito da lui perché c'è stata l'omelia di Don Mauro, che ha parlato di una trasformazione della nostra società da cristiana a musulmana tra 20 anni. A te Christian. Sì, direttore, buongiorno di nuovo. Con Nicoletta Rizzetto abbiamo cambiato location, siamo all'interno della chiesa di Santa Croce a Cessalto. Siamo vicino al battistero recentemente restaurato, Ego Te Battizzo, la formula tradizionale della Chiesa cattolica. Qui con me Don Mauro Gazzelli, qualcuno l'ha già definita un'omelia shock, la sua pronunciata domenica mattina qui all'interno di questa chiesa mentre stava battezzando due pargoli sostanzialmente. Don Mauro, buongiorno. Buongiorno a tutti, buona giornata. Ecco,
tuo figlio, chi mi ascolta, o tuo nipote, se è arrabbiato, ha paura, ha nervoso, diventa violento, chi gli toglie la vergogna? Ecco, l'hai battezzato, il sacramento del perdono, Gesù muore, lava i suoi peccati col suo sangue e il bambino gli viene tolta la vergogna di aver messo la colla sulla sedia, aver rovinato il vestito a un suo coetaneo, aver preso una nota. Il bambino che viene sgammato in una bugia, chi gli toglie la vergogna? Un bambino non battezzato, un musulmano, nessuno gli toglie la rabbia. Quindi l'omelia non era proprio tanto shock, lo dico adesso una frase shock, se il bambino non togli la vergogna e non si confessa perché non è battezzato o è musulmano, ammazzerai i genitori la prossima volta. Solo noi cattolici o ortodossi abbiamo che Dio è perdono e amore. In nessuna religione tu mangi Dio. Noi mangiamo il corpo di Cristo che mi ama e mi perdona. Ecco il battesimo. E quindi le dice il battesimo è una cosa seria, ma ha anche detto fra 20 anni saremo tutti musulmani di questo passo. Lei ha scattato una fotografia alla demografia di Cessalto e non solo di Cessalto e anche alle abitudini, perché già si fanno pochi figli e quei figli che vengono fatti non vengono battezzati. Confermo quello che tu dici, io tutte le domeniche chiamo i bambini, fanno l'omelia assieme con me. Tu di quinta elementare, quanti siete a scuola a Cessalto? Sono solo 2 sezioni, 10 ne faranno 3, a settembre ne avremo una. 2 sezioni, quanti sei in classe tua? 18, bene. Tu in prima media quanti siete? 19. Quanti sono quelli non battezzati nella tua classe su 18 o musulmani non battezzati? Il bambino li conta, 8. Quindi io su 2 classi non arrivo a una classe di battezzati. Anche il mio asilo parrocchiale non sono tutti battezzati. O sono di nessuna religione o sono musulmani. Quindi fra 20 anni io dico saremo pochi cristiani e convinti, questo è vero, però ci ricordiamo che oggi perdiamo l'opportunità di conoscere che Dio è amore e mi ama. Quindi lei fa un discorso anche molto matematico, pallottoliere alla mano quasi, esatto. Mi perdoni l'espressione. Lei dice già adesso su 2 classi solo una classe è di soggetti scarsa di bambini battezzati. Di questo passo fra pochi anni i musulmani saranno la maggioranza, perlomeno di religione musulmana. Esatto, e qualcuno sarà di nessuna religione, ma ripeto, io vedo un bel dialogo perché vedo i fratelli musulmani che pregano, fanno Ramadan, dei nostri cristiani battezzati, tutti hanno fatto la Quaresima, non è vero, quindi io ho paura dei nostri, che non li vedo molto convinti e consapevoli che perdono l'occasione di un Dio che perdona e ama. Per quello che dico che la prossima volta ammazzeranno i genitori e avremo una società ancora più violenta. Perché? Perché Gesù non ci toglie la vergogna, è solo Gesù che ci toglie la vergogna, solo Gesù ha stima di noi e ci ama. Quindi lei da una parte vede una religione che si sta indebolendo e dall'altra una religione invece che si sta fortificando, quella musulmana. C'è anche questo e in mezzo anche un bel po' di relativismo. Sì, esatto, una religione che si indebolisce perché non è consapevole di quello che perde. Allora noi cristiani non siamo consapevoli che stiamo perdendo questa origine di amore. E quindi fra 20 anni? E quindi fra 20 anni saremo musulmani e quindi avremo perso veramente l'amore di Dio. È molto forte quello che lei sta dicendo, è stata davvero un'omelia shock a questo punto. Però ho visto le persone vicine, così, di tutte le età, ecco, dicono dobbiamo seriamente ritornare alla preghiera, al perdono e come famiglie essere più unite, questo sì. Ecco, lei ha battezzato 2 pargoli, domenica nelle frazioni va molto peggio, mi diceva. Domenica questa avremo altri 2 bambini, battezzeremo in una frazione, però sono stato in una frazione di periferia 14 mesi senza la nascita di un bambino. Ripeto, il prossimo anno a settembre a Cessalto avremo solo una prima elementare, prima 10 anni fa erano 3, adesso 2, il prossimo anno sarà solo una prima elementare. Anche la scuola dell'infanzia nostra da 90 bambini passerà a 74 bambini. Il calo è chiaro. C'è una questione demografica e una questione culturale / religiosa. Esatto, perché il relativismo, come diceva Papa Ratzinger, si sta imponendo. Invece no, noi diciamo se Dio mi ha messo qui vuol dire che mi chiama all'amore di Dio. Il relativismo oggi fa, come dire, delegare le scelte e così perdiamo il vero senso anche dell'amore di Dio. Quindi fra 20 anni saremo davvero tutti musulmani o
lei vede la possibilità di una controtendenza? Siccome sono tutti cittadini italiani, non dobbiamo più dire stranieri, di origine, quindi saranno musulmani. Saremo musulmani perché sono di origine musulmana. Questa dunque la prospettiva, direttore, che Don Mauro Gazzelli ci dà qui all'interno della chiesa di Santa Croce a Cessalto. Chiaramente è un'omelia, un pensiero, e Don Mauro lo sa che farà discutere. Don Mauro, tra l'altro, da tempo si occupa di sicurezza stradale, di disagio giovanile, è un parroco molto impegnato. Vittime della strada, e qui ho persone anche di altre parrocchie che mettono il nome nell'urna e vengono a pregare. Anche qui, con mio stupore, ho visto tante persone avvicinarsi al dono della fede, della consolazione, della speranza. Ecco, e questo è uno dei tanti fronti aperti da Don Mauro, che appunto abbiamo raccontato anche noi più volte. Abbiamo di là, ecco, all'ingresso dell'oratorio, la panchina delle nascite, l'unica panchina al mondo, metà azzurra, metà rosa. Anche qua i modelli positivi. Non lo dico perché per compiacermi, no. 2 genitori, 2 famiglie diverse, è nato un bambino provocati dalla panchina che c'è fuori. Quindi forse dobbiamo anche incoraggiarci di più al dono della vita. E questa sera vi mostreremo anche questa panchina. Direttore, per il momento dalla chiesa di Cessalto, dalla chiesa di Santa Croce è tutto. Con Nicoletta Rizzetto ti restituisco la linea. Grazie Don Mauro. Grazie molte Cristian, grazie. Intervista esclusiva di Cristian Raboita a Don Mauro. Sono parole ovviamente che faranno discutere, come ha fatto discutere la storia di una presunta perpetua che i frati cappuccini di Thiene avrebbero cercato via internet. Daniele Garbini è andato a Thiene e pare che sia tutta una bufala. Vediamo. L'annuncio è un annuncio non veritiero, perché so che il cuoco va in pensione col 1° maggio, ma hanno già trovato il sostituto. Non è questione di perpetua o altro, è questione di cuoco che va in pensione, è tutto lì. Quindi questo clamore, insomma, è immotivato? È immotivato, al 100% è immotivato. Il clamore immotivato a cui fa riferimento il portinaio del santuario della Madonna dell'Olmo di Thiene è quello di una presunta ricerca di una perpetua da parte dei frati cappuccini, che era comparsa online anche sul portale Veneto Lavoro. Una collaboratrice domestica o di un collaboratore che avrebbe dovuto preparare circa 20 passi al giorno, pulizia e cura degli spazi. Un contratto a tempo determinato della durata di 3 mesi, che sarebbe stato poi stabilizzato. Un part-time di 30 ore settimanali, 8-13 compreso il fine settimana. Numerose le richieste di informazioni che hanno sorpreso i frati ignari dell'accaduto e che non intendono oggi commentare. Tutte le porte del convento sono rimaste chiuse. Evidente l'imbarazzo per il clamore suscitato e non voluto. Secondo me è una goliardata dove tutti quanti si sono messi dentro per fare spettacolo più che altro. Le reazioni, lei è qui in portineria, che molti gli hanno chiesto informazioni. Informazioni, hanno portato curriculum e tutte quelle robe lì, ma insomma è tutto quanto, è già a posto tutto, insomma. Quindi quante persone si sono perpetue e si sono presentate? Minimo telefonate un centinaio e curriculum 3 o 4 che ho visto io. Sono 3.000 euro al mese di stipendio. Fa sì, ci saranno le file qua fuori, ecco, tutto lì, basta. Ecco, tutto lì. Poi in realtà? Giusto, in realtà poi si è dimostrata una bufala. Sì, avevo sentito, però non sono a approfondire e vedere, insomma, ecco, non lo so. Poi vediamo cosa succede. Qualche sospetto? Tutte bugie. Mai sentito niente del genere. Anche perché puoi arrangiarsi, frate. Sì, una goliardata. Il parroco ha detto che è una goliardata, non sapeva niente. E voi che reazione avete avuto? È una roba... non si può fare una roba del genere. Mettere in mezzo il convento così. Bene, andiamo in pubblicità 2 minuti e poi torniamo qui in diretta con Focus TG. Farà di tutto per proteggere le autiste dei mezzi pubblici della MOM a Treviso, che spesso vengono
aggredite. Nei mezzi, tra l'altro, ci saranno manifesti e dépliant con tutte le informazioni sul centro antiviolenza del telefono rosa. Sono state 344 le donne che nel 2023 hanno contattato il centro antiviolenza di telefono rosa Treviso. 140 di loro sono nuove richieste di aiuto, solo 51 hanno però sporto denuncia, mentre 43 prima di arrivare al telefono rosa sono passate dal pronto soccorso. Complessivamente ogni anno sono oltre 1000 le donne che si rivolgono ai centri antiviolenza della Marca. Per quanto riguarda l'età, i casi si stanno distribuendo in modo equilibrato nella fascia tra i 30 e i 60 anni, ma sono sempre più le giovani, anche al di sotto dei 20 anni, che chiedono aiuto. Il 60% delle vittime di violenza ha bambini piccoli. Su 66 donne con figli al di sotto dei 18 anni, 30 i bimbi o i ragazzi che hanno assistito ai soprusi. Numeri in aumento perché sempre più coloro che hanno la forza di chiedere aiuto, ma questo richiede un incremento delle strutture come le case rifugio o gli appartamenti di transizione, attualmente non sufficienti a far fronte alle richieste di protezione. Spesso noi anche ci siamo rivolte ad altre case rifugio di altri centri antiviolenza di altre province del Veneto. Rimane però un sommerso di donne che non sa a chi rivolgersi o ha paura a chiedere protezione. È anche a loro che è rivolta l'iniziativa che coinvolge Provincia, Telefono Rosa e MOM. Pensiamo possa essere un'opportunità per raggiungere coloro che ne hanno bisogno in completo anonimato, trovando in questo appendino i punti di riferimento necessari. Sugli autobus verranno affissi manifesti e appendini da poter portare via con sé, con i riferimenti del centro antiviolenza. Raggiungere le donne vittime di soprusi o i loro familiari è l'obiettivo del progetto, che punta però anche a parlare alle ragazze, sempre più vittime di molestie da parte di coetanei. Che cosa c'è di più social del mezzo di trasporto pubblico? Adesso magari i ragazzi rideranno, però è così, la loro vita va sulle ruote e quindi un impatto così immediato spero, che, anzi sono sicura, che porterà un po' l'attenzione. Con i suoi 500 autobus e 40.000 passeggeri giornalieri, con i suoi 32.000 abbonati di cui l'80% è rappresentato da studenti e il 62% da donne, MOM può essere il mezzo migliore per far conoscere ad un'ampia platea il lavoro del centro antiviolenza. Credo che abbiamo la potenzialità per far capire alla gente il problema della violenza di genere. Sentiamo ancora su questo, il servizio di Francesca Bozza, sentiamo ancora Giacomo Coladon. Noi abbiamo ovviamente un certo numero di autisti donne che hanno subito anche delle particolari attenzioni da parte dell'utenza. Apprezzamenti pesanti, battutine, insulti, episodi che hanno un denominatore comune. Vittime sono le donne al volante degli autobus MOM, spesso, come d'altronde accade anche ai colleghi uomini, bersagli di forme diverse di violenza fisica e verbale. Dei 450 conducenti dell'azienda di trasporti trevigiana, il 18% è rappresentato proprio dalle donne. Alcune hanno dei problemi che sono successi in alcune aree particolari. L'azienda cerca per quanto possibile di tutelare le proprie conducenti. In queste aree cerchiamo di monitorare e magari non mandarle in quell'area particolare. E spesso autori di questi episodi sono giovani, giovanissimi, comportamenti che dal 2019 ad oggi nel post pandemia, evidenzia Coladon, sono nettamente peggiorati. Nel 2019 il problema era un problema gestibile, oggi diventa un problema difficile da gestire perché i casi sono molteplici e sono un po' sparsi su tutto il territorio. Domeniche ecologiche anche in laguna a Venezia, dove continua la lotta al moto ondoso. Per almeno un'ora a Venezia non c'è stato moto ondoso, perlomeno sul bacino di San Marco, festosamente occupato da un corteo di imbarcazioni promosso dalle associazioni del mondo della voga, della vela e del motore, unite nel gruppo Insieme per sensibilizzare contro lo smog e il moto ondoso in laguna. Poco prima, col sole a picco di mezzogiorno, le caorline della Canottieri Giudecca vengono calate in acqua, pronte a salpare alla volta del bacino di San Marco. Contemporaneamente la stessa scena si sta ripetendo in vari punti della laguna. Dalla sponda mestrina a quella lidense, decine di imbarcazioni di vario genere stanno convergendo verso il cuore di Venezia. Ciao! La barca è molto bella, ciao! E buona manifestazione!
Quello in bacino è l'appuntamento culminante di Gera Ora, l'Open Day promosso dalle 41 associazioni che fanno capo al gruppo Insieme. La data scelta non è casuale, è l'ultima domenica ecologica programmata per le città di terraferma. La proposta di oggi appunto era certamente sensibilizzare la cittadinanza, ma anche lanciare un ulteriore richiamo di aiuto alla pubblica amministrazione perché istituisca una giornata ecologica anche nell'ambiente lagunare. In effetti è una cosa che si fa per le automobili, mentre qua non si è mai fatto per le imbarcazioni a motore. No, però modulando bene orari e giorni ci si può arrivare, noi siamo convinti. Quella al mercato di Rialto è stata l'ultima tappa di una giornata con eventi anche in Fondamente 9 a Punta San Giuliano o alle Zattere, dove nella storica sede della Reale Società Canottieri Bucintoro è intervenuta Deborah Onisto in qualità di presidente della quarta commissione consiliare, impegnata in prima persona a dare una risposta al motondoso. Non servono solo controlli, serve un'educazione importante per la tutela di questa città, e poi ci sarà una serie di azioni che dovrà fare anche l'amministrazione, sarà la viabilità, sarà mettere mano alle domeniche ecologiche come ci chiede adesso il gruppo. Insomma, tanti piccoli tasselli che ci permettono di arginare questo fenomeno. Nella giornata c'è stato anche spazio al ricordo di Riccardo Nardin, tragicamente scomparso a 27 anni in un incidente in barca la notte del Redentore, una tragedia che ha aperto ad una seria riflessione sulla gestione dell'enorme traffico acqueo che si sviluppa in quell'occasione. Allora, il trevigiano Adriano Panatta è andato in visita al Corriere della Sera. Vediamo. Ospite del Corriere della Sera in Sala Albertini, grazie di questa visita. Il giorno dopo la vittoria di Tsitsipas del torneo di Monte Carlo, ma soprattutto pochi giorni dopo il fattaccio della palla fuori, clamorosamente fuori, in semifinale con Jannik, che secondo te quel punto lo doveva fermare? Allora, ho rivisto bene anche le immagini, sì, si doveva accorgere che la palla era fuori, però lui stava molto in allungo perché Tsitsipas ha servito la seconda palla molto forte, perché credo che abbia tentato quasi l'ace di seconda palla e lui stava in allungo e forse non è riuscito con la coda dell'occhio a essere così sicuro. Poi dopo lui ha sbagliato un passante abbastanza semplice, insomma non è da lui. E poi si è accorto che la palla era totalmente fuori e un po' si è innervosito, anche se è un uomo di ghiaccio, come ormai lo descrivete, che, giustamente, perché è un ragazzo che in campo non ha grosse emozioni, diciamo, che lo portano a avere delle defianze, no? Lui è uno molto... Queste erano parole di Adriano Panatta in visita al Corriere della Sera, un'intervista di Gaia Piccardi. Il destino di Adriano Panatta, che ha un suo centro sportivo oggi a Treviso, si chiama Adriano Panatta Racket Club, ed quindi fa l'imprenditore a Treviso, è quello di essere sempre bombardato da domande sui suoi colleghi. Dal lato della sua esperienza Panatta appunto può dare delle valutazioni, ma sta diventando un po' troppo assillante la stampa, sempre a chiedere Sinner. Ricordiamo piuttosto più spesso quali sono stati i grandi risultati ottenuti da Panatta e dagli altri azzurri. È tutto per oggi, grazie molte a Francesco Cerone e Italo Moravo in regia. Ci vediamo stasera come al solito alle 21:15 a Focus. Buona giornata.